Sì, tutti ragazzi! No, forse io sto male oggi. No, io sto male davvero perché... Non lo so perché sto male, perché oggi mangiamo il panino! Dov'è ora? Ecco la mia che è! Ci beviamo una cosa come il primo, eh! Mi sono sporcata di ketchup. Ha dove il libido. Prendiamo il panino, oggi facciamo chiacchiere. Ragazzi, domani si va a scuola. Io devo fare la verifica. Più ci interroga. La vita è ingesta! Non è vero. Prendi, non sei perduta! Cosa per che? Ci beviamo una cosa come il primo. Baby, ah! Guardate che c'è dentro il panino. I miei denti! No, dai, era partito bene e poi... C'è dentro la tavola, mangio e poi parlo. Da noi oggi si fanno le uova e vi faccio vedere le mie uova. Le uova sono bellissime e fighissime. E Pasquetta Romana perché ieri è la Pasqua. Vai! Mi piace cantare, però sembra che io non parlo adesso. Cioè, sembra che io non canto. Avete capito? Ciao! Baby! Allora, io ho imparato a cantare, però non è che ho sempre cantato bene. Io ho cantato sempre male. Però io ci provo a cantare al pubblico, davanti alle persone, cioè, un po' mi vergogno, però. La vita è così, la vita è fragile, pieno, pieno di rispetto. Non è vero, non c'è rispetto per le persone, non c'è. Vai, provo a cantare. No, aspetta, ci dobbiamo andare in bagno perché l'unica stanza che c'è un acuto bellissimo è il bagno. So che sembra strano. Non c'è nessuno. No, perché se c'è qualcuno che fa tipo la cacchina, no. Perché se fanno qualcuno la cacchina, qua. Vai, credi. So shine like to know you and I. A beautiful life in the sky. Vai, eh, eh. You shine like. Guarda, sta partita malissimo. So shine like to know you and I. Shine like like a diamond. Shine like like a diamond. Shine like a diamond. Lei, banana, ha la sandwich. Yeah, mangiare i sandwich. Buono. Questa comunque è una lezione di tanto, non è la lezione del panino. No, mi imparerò a cantare oggi. Iniziamo. Fate. Però dovete andare in una stanza in cui c'è l'acuto. Chiudete le finestre, le porte perché io ho l'acuto. Tre, due, uno. Ripassare, vai. Adesso ci dobbiamo fare una canzone. Beh, ovviamente mettete tutte le parole che volete. Ed è il piano. Oh, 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 oh. Allora. Oh, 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 oh. Oh, I wanna shine. Oh, I wanna shine. Oh, I wanna shine. Oh, I wanna shine. No, aspettate ragazzi, lo spai a alto. Oh, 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 oh. Bellissima! Vai, andiamo a cantare come una cantante. Non devo ridere, non devo ridere, non devo ridere da tutto. Perfetto ragazzi! Allora, oggi volevo salutare anche delle persone. Allora, una persona si chiama Serra Aurora, che sta in classe come me, però mi ha detto di salutarla, quindi la saluto. Ciao Aurora! Serra! E poi saluto tutte le persone che si chiamano Alessia come me, pure perché io mi chiamo Alessia Drifanna, però... Beh, io faccio schifo, però... Sì, sono uno sgorbio, però vabbè... Sono uno sgorbio! Io sono uno sgorbio! Per favore, lasciatemi un mi piace! Adola! Cosiccino! Ok, dai, provo a cantare! So shy and by... Non so cantare, però... Dai, non tiratevi giù! Vado a scuola con tutte le verifiche, di oggi sono troppe tante, ho pizza, non ce la farò mai a farle, ma solo te e con me. Ce la potremmo fare, tutto il giorno a studiare, tutto il giorno a ripassare, tutto il giorno a ripassare, tutto il giorno a cantare, tutto il giorno a mangiare, tutto il giorno a torte. E mangiare sono golosa, ma non ce la faccio perché... Perché il motivo è questo, ma tanto non ce la posso dire, perché io sono la mangiuna! Vi voglio un mondo di bene! Voi siete dei piccoli, piccoli, piccoli minuscoli! Cosa? Aspettate ragazzi, dovremmo stare dei piccoli, voi siete dei piccoli! Voi siete dei piccoli! Voi siete dei piccoli cuori! Con tanto, tanto, aspetta, con tanta... No, aspetta! Con tanto, tanto, aspetta, con tanta felicità! Vi amo, vi voglio bene! Vi voglio un mondo di bene! Vi voglio tanto, tanto bene! L'ho fatta benissimo! L'ho fatta benissimo! Brava, Alessio! Proviamo a chiedere qualcos'altro! Io sono Alessia, vado a scuola! Mi piace tanto, tanto la scuola! Se tu mi prendi di mira Io ti dico ciao, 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 ciao! Vi voglio un mondo di bene! Tanto, tanto, tanto! Mi fa male le mani! Vi voglio un mondo di bene! Tanto, tanto, tanto! Perché voi siete i miei piccoli cuoricini Che formano tutto il mio cuore Piccoli, piccoli cuori Con tanto amore dentro E tanto affetto Che voi rispettate Ogni persona Che vi circonda Con amore I, Z, R, L Tutte le altre le tè Amore, I love you Vi voglio bene! Con tutto rispetto Tutto l'affetto Tutto l'amore Che provo per voi Eeeh, eeeh, eeeh Mi voglio bene! Mi soglia Mi sto scatenando Con tanto amore Wanna see! Ok! Wanna see! Ok! Wanna see! I wanna be guy Wanna be guy Hey! Baby, wanna deny! Eh, eh! Wanna be guy Wanna be guy Wanna be I love you baby When my time You're so tight It's all now, only when I As I was in the sky I, I, I I, I, I I, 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 I I, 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 I Non so far cadere immune tad che vieri the piano Ed cal qui divano mi va di aprire un mondo di bene ragazzi e venire solo questo è Mano g Se da fateário amo tutte le lettere della sabeto compresa�ho io Auchi Io amo la A La R Perché ricorda tipo Rebecca Rebecca si dice E via voglio bene Troppo ma è finito Perché prima ci siete voi I love you I love you for fun